Dio non ci abbandona. Il Covid scoppia a dicembre in Cina. Cazzi loro. Il 9 marzo l'Italia è in lockdown. Tutti chiusi, anche le chiese. Come faremo a dire a Dio che questo virus non ci piace? Calma. Il 19 marzo il Papa invita tutto il mondo ad un rosario. Radio Maria annuncia: si sta realizzando il periodo di Satana, che darà un chiaro segno della diminuzione dei contagi nella festa dell'Annunciazione. E dopo 2 giorni di retta mondiale, preghiera, adorazione, benedizioni urbi e torbi ed indulgenza plenaria. Mal che vada, almeno quelle ce la pigliamo. Dio non ci abbandona. Non cade foglia che Dio non voglia. Ha mandato flagelli, ma ha fermato virus, guerre puniche. Ah, non era Dio, cioè lui, il nostro. E Pasqua, messaggio del Papa. L'Europa dia prova di solidarietà. Da Dio a Dia, l'Europa. Proviamo con lei. Conclusione del mese di maggio, con l'unione di tutti i santuari mariani del mondo, al grido di Maria, liberaci da ogni pericolo. A giugno, cattolici, evangelici ed ebrei di tutto il mondo uniti in preghiera interreligiosa per fermare la pandemia. Ma mancano i musulmani e non si raggiunge il quorum. Luglio. Era certo, la preghiera ha avuto il suo effetto. Dio non ci abbandona. Agosto, le discoteche del diavolo richiamano il virus. Ferragosto. È la festa dell'Assunta. L'assunzione della Vergine indica all'uomo qual è il suo destino eterno. Festa della Madonna del Rosario. Il Vaticano pubblica l'ebook Rosario per la crisi e la salute. Così ste capri imparano a pregare senza errori. Il 25 ottobre finalmente la Madonna dà il suo messaggio. Cari figli, in questo tempo vi chiamo a ritornare a Dio e alla preghiera. Satana è forte, invocate tutti i santi in vostro aiuto. Praticamente uno scaricabarile. Festa di tutti i santi. Mezzo mondo torna in lockdown. Ci prova pure tutta l'unione delle suore dei conventi del mondo. Occorrono preghiera, silenzio e digiuno. A Napoli, intero monastero di clausura col Covid. Sorelle, e quello San Gennaro scioglie il sangue, mica fa il biologo che inventa i vaccini. Ma a Natale sicuro? Speriamo. Usciremo certamente da questa pandemia, come siamo usciti da pestilenze, guerre, eruzioni. Un bel giorno, grazie a Dio, che non ci ha abbandonato. O forse siamo noi a non abbandonarlo. La preghiera cambia me, non cambia Dio, onnisciente, onnipresente, onnipotente, che sa quel che fa o che non fa. A noi ci tocca amare il prossimo, il nemico, il migrante. Esagerammo! Perciò non offrire la tua preghiera per me. La preghiera non è una macumba, è una carezza che fai al tuo cuore. Blasfemo! Pregherò anche per la tua anima! Quanto amore! L'esigenza di rivolgersi al cielo per ottenere un aiuto resterà sempre. Ma io desidero la compagnia del tuo essere acceso dalla preghiera che fai per te. Durante la seconda ondata della peste del 1837 morì un poeta maledetto a 39 anni. E quando miro in cielo arder le stelle, dico fra me pensando: a che tante facelle? Che fa l'aria infinita e quel profondo infinito seren? Che vuol dire questa solitudine immensa? Ed io, che sono? L'io non ci abbandona. Se non aspettiamo dal cielo un Dio che schiacci i nemici, che fermi i virus, che faccia vincere il ricorso a Trump. Ma dove sarà ora quello sfortunato poeta maledetto, pieno di domande, di preghiera? Con Dio? Con Satana? Satana! Ne parliamo alla prossima puntata! Papà Satan. In principio c'era Dio e basta. Dio attorniato da schiere di serafini, cherubini, altafini che cantavano.
alleluia. E nessuno che mai chiedesse: sì, ma che lavoro fai? In questa eternità verità, bellezza e giustizia scorrevano a fiumi, non ci stavano criminale, fedente e juventini. Non mancava niente. Che vuoi di più? Eppure la mia banda suona il rock ed è un'eterna Anatema, taci, sciocco. Io vorrei esprimere pure i miei gusti. Lucifero, hai rotto l'armonia celeste. E non aveva ancora sentito la trappa. Vuoi fare il direttore al posto mio? E chi ti credi? Maradona! Vai all'inferno! E dove sto? Inventalo tu! E là sarai il principe! Padre, un po' di misericordia. Cos'è sta roba? Quella era prevista nella seconda stagione. A questo punto ingeneriscilo. L'hai fatto con tanti uomini indifesi. E che facciamo? Forte con i deboli e debole con i forti. Così, per volere dell'Onnipotente, eccovi il diavolo, un angelo a cui spuntarono peli, coda e corna, e fu scagliato nel mondo, la discarica del paradiso. Lucifero si portò dietro molti followers, più sei una chiavica e più ne tieni, principi, duchi, conti ed intere legioni. È lui che sta dietro i gay, l'aborto, il divorzio e gli imbrogli contro Trump. Per questo Dio permette terremoti e virus per convertire i sopravvissuti come fece con Sodoma e Gomorra. Pure se sono ancora vivi gay e napoletani. Il catechismo ritiene il diavolo un'entità reale, personale, che manovra gli uomini e il mondo. Dio lo insegue, ma non lo acchiappa. Si è impossessato perfino di bambini indifesi. E ora si è chiaramente impossessato di te. Io pensavo fossero i peperoni. Siete posseduti? Girate la testa a 360 gradi, consultate un posturologo e se proprio vi giova l'effetto placebo andate da Milingo lo sciamano o mettete Radio Maria a palla. Pio XII provò ad esorcizzare Hitler a distanza, ma non funzionava in smart working. Ci sono formule e gesti ben precisi, manca fosse Harry Potter. Maria di Meggiugori, madre di Twitter, ripete sempre: Satana è forte e Dio non riuscirà a neutralizzarlo se non alla fine. Perdonate lo spoiler, anzi fino a poco fa pure Dio ci induceva in tentazione. Diavolo, diaballo, che vuol dire separare, porre frattura. Potrebbe anche essere porre due ipotesi. È la scelta della libertà che fa bella e drammatica la vita. Sant'Anselmo parlava di volontà autonoma di Lucifero. Il peccato di Adamo ha origine dall'uso della libertà disobbediente. Senza questo non ci sarebbe stata l'avventura in questa avvincente valle di lacrime. Dio non uccide il diavolo forse per non uccidere la nostra libertà, per non distruggere l'essenza dell'uomo. Siamo noi che abbiamo paura della nostra libertà, quando abbiamo visto donne ribellarsi alle imposizioni, religiosi eretici pensare diversamente, omosessuali deviati esprimersi per come sono. Abbiamo visto una libertà non inquadrata condannandola al rogo e alle fiamme eterne. Il diavolo che vomita lo slime verde simboleggia il male del quale possiamo fare indigestione. Lasciamo a Dio la lotta interstellare contro gli spiriti maligni. A noi tocca la lotta contro il nostro spirito mediocre. È la libera scelta del bene, dell'amore, del sacrificio, che scaccia la scelta del male, dell'odio, dell'egoismo. Non ci riesci? Ti senti misero, indegno, peccatore? E quello è il peccato originale, l'unica cosa non cinese che abbiamo. Ne parliamo la prossima volta. Caro onnipotente Dio, tu già con gli angeli hai avuto problemi e ti metti a creare l'uomo mettendolo nel paradiso terrestre dove ci sta pure l'ex angelo tuo strisciante. E cosa ti aspettavi? Che se lo facevano alla brace? Così Adamo, spinto da Eva, mangiò dell'albero della conoscenza del bene e del male e fece il grande guaio originale. Quindi che ti incazzi a fare? E io che sto a fare? Se scegliete voi, l'Eden è mio e non si gioca più. E scaraventasti pure loro nella discarica del paradiso.
Da allora il peccato originale divenne un marchio di fabbrica. Sì, perché Caino dovette accoppiarsi o con la mamma o con qualche sorella non protagonista. Una cosa che è manca beautiful. Dopo 200.000 anni dalla cacciata dal paradiso. E dopo un reset con diluvio universale, un mega sciacquone che sterminò tutti quanti, compresi innocenti al 9° mese di gestazione, Dio si alleò con Israele attraverso Abramo. Intanto però il resto degli uomini adoravano altri dei, costruirono templi bellissimi, riempendoli di arte, di ex voto per grazie ricevute. Pareva proprio lo splendore del Medioevo. Sterminateli, che io sono Dio! All'inferno i pagani peccatori! Ma che colpa hanno? Ti potevi rivelare prima, no? Allora, pensandoci bene, fece uno sconto ai VIP e ai neonati non battezzati, mettendoli nel limbo, dove non si soffre il fuoco, ma si sta depressi assai. Sant'Agostino fu il principale sponsor del peccato originale, visto da lui come concupiscenza carnale. Del resto lui aveva fatto una vita da trombatore e come africano teneva pure qualità. Quando si convertì, ovviamente, quella libido di difficile dominio ancora lo avvolgeva. I bambini nascono col peccato a causa del piacere dell'amplesso. Praticamente i genitori dovrebbero accoppiarsi senza eccitarsi, però la dottrina è pure contro l'eterologa. Fai la prima comunione. E mia colpa, mia gatti. E manco conosci le attività manuali. Secondo tanta asfissiante dottrina, spesso sessuofoba, l'inclinazione umana a seguire i propri desideri, passioni e volontà è fonte di peccato derivante dal peccato originale, che il battesimo ti toglie facendoti figlio di Dio, ma sempre misero peccatore rimani. Figuriamoci i figli di Buddha come stanno combinati. Insomma, tra Satana che corrompe e il peccato che ci azzoppa, stiamo proprio messi male. San Gennaro mi fa tu Cain pazzo proprio più. Dice il Salmo, hai fatto l'uomo poco meno degli angeli, non poco più delle bestie. Un padre buono non direbbe mai al figlio: Sei misero, ma sei contento che sei mio figlio. Noi siamo figli a somiglianza di Dio e il peccato sarebbe piuttosto non voler diventare come Lui, che ci ha fatti capaci di conoscere e di fare il bene, come hanno fatto tanti uomini nei secoli di ogni razza, cultura e religione. Cristo è venuto per elevarci ancora di più nella nostra natura, fatta di cuore, ragione e istinto. Noi dobbiamo sentire il peso di ogni nostra singola azione e non quello di default della nostra natura guastata da Adamo, che poi va a finire che non senti più il peso di niente. Occorre andare verso quel bene messo e conservato dentro la nostra anima, non con pomposi riti espiatori o affiliazioni formali a congreghe, ma seguendo padri e maestri che ci accompagnano nella nostra bella fragilità, verso noi stessi, verso la nostra coscienza, risorgendo così ogni volta e dando spazio in questa vita a ciò che non è inferno. Finale non già faccio. Per me si va nell'eterno dolore. Ma quel giorno per vendicarsi dei suoi nemici si inebrierà del loro sangue. Non fate giustizia voi stessi, lasciate fare alla sua vendetta. Fai mangiare il tuo nemico e ammasserai carboni ardenti sul suo capo. Ogni volta che la loro pelle sarà consumata, gliene daremo un'altra, così assaggeranno i tormenti. Non si tratta del lancio della quinta serie di Gomorra, ma è come descrivono Dio ebrei, cristiani e musulmani. Un fine torturatore desideroso di vendetta, che mantiene in vita la vittima per farla soffrire di più, per sempre. Pure quando finirà il mondo. Eh sì, dice San Tommaso. Le pene eterne degli empi non saranno inutili. L'Onnipotente non viene mai placato dal castigo dei cattivi e gli eterni ne godranno sapendo di esserne sfuggiti. Hanno fatto i ricchioni e si becchino il fuoco. Che poi il diavolo dovrebbe trattarli bene i peccatori, visto che sono suoi fan. Pure Gesù, peace and love, che perdona 490 volte, non è leggero. Se la tua mano ti scandalizza, tagliala. Meglio entrare senza mano in paradiso che intero all'inferno. A parte del pagano muzio scevolo, non ho mai saputo di un cristiano che si è tagliato la mano. O non fanno peccati, o non credono a Gesù, o non credono all'inferno. Ma giustamente, se non si crede alle pene eterne dell'inferno, come si fa ad andare appresso a certi cardinali?
E chi si terrebbe una moglie o un marito scassacazzi senza il desiderio di sterminarlo come fai Dio? Nulla salus extra ecclesiam, cercate su Google. Stai con noi, che ti mettiamo e rimettiamo i tuoi peccati. Perché Gesù lava più bianco. Anche se oggi si mantiene un profilo più basso e a indicare ancora chi si salva o no sono rimasti solo quelli dell'ISIS e i cattoscemi. Eppure le tante raffigurazioni dei giudizi universali ricordano cosa ci aspetta se non stiamo nel club dei salvi. Squartamenti, fiamme, serpenti che ti mordano la capocchia. 2000 anni di marketing della paura. Qualcuno però ad un certo punto pensò che la pena eterna fosse decisamente eccessiva, non riabilitativa e senza Cassazione. E dato che in paradiso ci vanno in pochi, verso il 1200 si scoprì il purgatorio. E il marketing da allora diede maggiori risultati. Hai voglia di condoni e sanatorie, specialmente se sei un nobile e mi dai dei fondi per le opere pie. Invece da un po' di tempo non ci sta più il limbo. Ci stavano dentro tutte le anime dei buoni non battezzati della terra. Secondo me c'è stato un assembramento celeste così grande che se ne è scarupato. I teologi intanto ancora si accapigliano. Il catechismo della Chiesa Cattolica sostiene l'eternità dell'inferno e dei supplizi. L'inferno esiste, ma è vuoto per l'infinita misericordia di Dio. Le anime cattive spariranno, così Dio sarà tutto in tutti. I rimasti. Diciamoci la verità, un salvatutti finale manco sarebbe bello, non sarebbe salvata la nostra libertà. Dio, se esiste ed è giusto, ti fa stare dove vuoi, creando un posto dove c'è tempo per recuperare, per cambiare e magari continuare a sbagliare ancora nel suo infinito amore. Già in questa vita scegliamo di vivere il paradiso o l'inferno. C'è chi ama, condivide, edifica e c'è chi odia, accumula, distrugge. E il purgatorio, giusta intuizione, corrisponde all'occasione del cambiamento. Però non è un posto, è un cammino. La novità post mortem sarà che la vita che scegli è infinita e potrai sperimentare tutte le cose belle o tutte le cose brutte, con la possibilità personale di lasciare l'inferno, che non è altro che una vita in merda. E non è che se sei maratona dovrai giocare sempre a pallone, o te ne starai in una perenne estasi contemplativa dove ti vengono i crampi alla faccia. Sarà come questa vita, ma infinitamente più vitale. A proposito di estasi, ne parliamo la prossima volta. I miei alleati, gli atti impuri. Che peccati hai commesso? Allora, non ho rubato, non dico bugie, non ho ucciso nessuno, vado sempre a messa, voglio bene a papà e mamma, non sono invidioso per la solita cosa. A timburi. Da solo o in compagnia? Comunque ero da solo, però c'era anche il mio amico che lo faceva pure lui da solo, però un poco più in là, magari. E poi pure con la mia ragazza. Quante volte? 1,5. Stava vestita la seconda volta. Con miniconne e scollatura? No, maglione e pantalone. Peccato, veniale. E l'ho fatto pure una volta con la ragazza del mio amico. 100 glorie al Padre! Ah, ho fatto bene. È la penitenza che devi fare. E perché così dura? Hai commesso adulterio. No, è giovanissima. 3000 anni fa Dio dettò i 10 comandamenti a Mosè. I primi 5 dicevano praticamente una sola cosa. Voglio, adoratemi e onoratemi che qua comando io e non ci sta nessuno meglio di me. Dopo 1000 anni i cristiani lo modificarono e rimossero il secondo. Non ti farai immagini e non le adorerai. Se no cadeva tutto il business dei souvenir e delle feste patronali. E quindi aggiunsero il 10º. Non desiderare la donna d'altri, dividendo in 2 l'elenco delle proprietà dell'uomo maschio da non toccare. E soprattutto modificarono il 7º, non commettere adulterio, che diventò sesto, non commettere atti impuri, che poi ai tempi di Mosè era pure contemplata la poligamia. Quindi non commettere adulterio significava attento a non generare figli non legittimi che non potrai crescere e non nasconderti nella menzogna falsificando un rapporto non ufficiale. Infatti adulterator è il contraffattore. Per questo il vino adulterato non è un vino che ha scopato con l'acqua che il contadino ha aggiunto.
Il sesso, già di per sé tabù nelle varie culture, divenne facile strumento di controllo e condanna delle coscienze. Nei 7 vizi capitali la lussuria è uguale a avarizia, invidia, gola. E tra i peccati che gridano vendetta c'è anche lo sfruttamento dei poveri e dei salariati. Ma l'ossessione per il sesso, il celibato, la verginità, la castità fanno apparire le espressioni genitali l'unico e più grave peccato. Intere generazioni hanno rifiutato Gesù preferendolo al culo della fidanzata. Vietato avere rapporti prima del matrimonio. Fai aspettare un sacco di tempo la gente in chiesa. La Chiesa è contro gli anticoncezionali, ma è aperta ai fallibili metodi naturali, aperti alla volontà di Dio. Veramente Dio, secondo la sua volontà, potrebbe pure bucare il preservativo. Il divorziato non deve giacere con un'altra persona, altrimenti è in perenne adulterio. Praticamente passi dall'essere uno sfigato al più arrapato Don Giovanni. L'omosessualità non è una colpa, ma bisogna praticare la castità. Così si riempiono i seminari e i poveri fedeli devono portare il brutto peso di una repressione clericale che diventa un'oppressione ossessiva. Invece di arrovellarci sul sesso e le condanne di una dottrina mutandara, cosa dovrebbe chiedere un prete in confessione o dall'altare? Sei contento? Vuoi bene alla tua ragazza? Sei generoso e caritatevole? E aggiungendo quindi, guarda che la tua felicità non consiste nello spinello, nella pugnetta e nel farti tutti quelli che vuoi. Post coitum omne animal triste est, dicevano gli antichi. Il peccato è tutto quello che nella sua pochezza diventa fissazione, idolo. Ma anche la fissazione sui peccati dell'altro è un idolo, spesso mancante anche di carità. Non puoi fare il crociato da salotto per difendere embrioni di 2 giorni e poi far morire dei poveri cristi in mare per difendere la tua identità. E merda. Ama il prossimo tuo, egli è come te, dice Buber. Il Vangelo è un inno all'amore, non un vademecum per capire in quale girone infernale finirai, secondo le formule della santa e infallibile tradizione. Ma cosa tradisce la tradizione?